5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 5 fidati e sinistra 6, 20, sinistra 5 chiude 3 all'ulivo scende, 5 chiude 3 all'ulivo scende, qua scende per destra 1, destra 1, sinistra 3, sinistra 3, per sinistra 4, 2 tempi, 4, 2 tempi, questo è il secondo, e destra 3, 3, e sinistra 3 lunga, 3 lunga, e destra 5, e destra 1 chiude, e sinistra 3, e destra 3, 100, dosso subito sinistra 1, subito sinistra 1, lo sai, 1, e destra 3, per sinistra 1, 1, e sinistra 6 lunga diventa 4, 6 lunga diventa 4, e destra 1, 1, 30, sinistra 6, 6, per destra 3, 3, 3, e sinistra 4, 4, per destra 1, 1, per sinistra 5 chiude 1 al palo, 5 chiude 1 al palo, qui chiude, per destra 2 apre, 2 apre, per destra 6, e sinistra 6, 20, attenzione, vivi o stai sinistro salta, subito destra 3, e sinistra 3, e sinistra 3 ancora, e destra 2 apre, 2 apre, 100, destra 5, e sinistra 6, e destra 6, e sinistra 4, 4, e destra 6, e sinistra 5, e sinistra 5, e sinistra 5, e sinistra 3, 3, e destra 3 apre, 50, sinistra 5, occhio, sinistra 1, 5, vai in 1, per destra 6, vai giù, per sinistra 5, per destra 5, per destra 4, per destra 1, questa è la 4, poi c'è l'1, eccola, per sinistra 3, e destra 3, 3 in 3, 3, 20, destra 4, e sinistra 3, 4 e 3, per sinistra 1 in fondo, eccola, per destra 5, e destra 1, 5 e 1, fanno bene subito qui, e sinistra 5, per destra 2, 5 e 2, 20, destra 5 vai, per destra 6, e sinistra 5, attenzione, sinistra 1 chiude, eccola, per destra 1, 1, per sinistra 2, 2, per destra 4, lunga, chiude 3 al palo, non ti far pregare, lo sai, 4 lunga, chiude 3 al palo, qua chiude, per destra 3, vai, 3 vai, per 3, per sinistra 6, 20, destra 5, per sinistra 2, 5 e 2, 2, e destra 3, diventa 6, 3 diventa 6, vai, andiamo a larga, per sinistra 3, apre, 3, apre, per destra 2, apre 5, 2, apre 5, per sinistra 5, diventa 1, 5 diventa 1, e destra 4, e sinistra 4, e sinistra 2, 4 e 2, e destra 2, e sinistra 3, e destra 1, 1, per sinistra 4, per destra 2, apre 4, 2, apre 4, 100, sinistra 6, e destra 4, 6 e destra 4, 4 e sinistra 5, no, una sola, sinistra 5, per sinistra 5 ancora, 50, destra 4, 4 e sinistra 4, 4 e sinistra 4, 4, vai, boom! Grazie a tutti!